bambine e bambini signore e signori benvenuti a bordo stiamo per fare il viaggio più sorprendente del mondo io sono il pesce pilota mi chiamo elle e voi siete al volante di fiat 500 l insieme ci immergiamo nei fondali come in un sottomarino ma tranquilli qui siete tutti al sicuro a partire dal più piccino allora mettetevi comodi nella vettura con 500 l inizia l'avventura eccoci siamo arrivati in fondo al mare adesso guardatevi intorno c'è molto da esplorare osservate davanti sopra di lato qui sotto è tutto mozzafiato ecco arrivare un banco di pesciolini sono tutti colorati e nuotano vicini andiamo avanti e avanti continuiamo a scrutare vediamo quanti amici riusciamo a incontrare attenzione attenzione guardate sinistra qui di lato si sta avvicinando il mio amico fidato è lo squalo tra i più temuti del mare ma nessuna paura è venuto solo a curiosare e adesso chi si vede a destra dal finestrino? arriva lui il simpatico delfino ed eccolo di nuovo dall'altra parte un bel saluto a tutti noi e poi riparte continuiamo a navigare in questo fantastico mondo chissà cosa ci riserva nel più profondo oh ragazzi guardate in alto ma cosa succede? è una pioggia di monete le vedete? deve averle persi qualcuno ma come chissà magari un pirata con il tesoro che passava di qua eccolo eccolo lì davanti c'è un tesoro è un forziere dimenticato è pieno di monete d'oro ma adesso fate attenzione e guardate davanti non è il momento di essere stanchi arriva dall'immenso e profondo blu leggiadra una sirena la creatura più bella di quaggiù eppure si dice che sia solo una leggenda ma ci sta nuotando intorno questa sì che è una strana faccenda mamma mia che scoperte che si fanno in fondo al mare meno male che ci siete anche voi o chi lo andavo a raccontare stiamo tornando il viaggio è finito questa immersione mi ha proprio stupito ho visto cose che mai avrei creduto io voi e 500 l tutti insieme mi è proprio piaciuto adesso puoi togliere gli occhiali siamo arrivati ma il divertimento continua cercami nel percorso dell'acquario di genova e ti svelerò ancora tanti segreti